Come back. You, the people, have the power. Va ora in onda Come Back. Rollin', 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 rollin'. Buonasera, ben trovati su Come Back per Radio Padania, il nostro appuntamento bisettimanale da Stefano Graziosi, che è dedicato fondamentalmente alle vicende degli Stati Uniti d'America, alle vicissitudini dell'amministrazione Trump in questo tempo politico e geopolitico piuttosto travagliato. Quello che è accaduto sul fronte americano, che sta accadendo sul fronte americano negli ultimi giorni, è insomma qualcosa di abbastanza irrequieto. Ci sono molti fatti, ci sono molte novità che vanno appunto dal piano prettamente legato alle dinamiche politiche di Washington a realtà, piani diciamo ancora più complessi, superiori e internazionali, che vedono protagonisti il Medio Oriente con l'Iran, il Nord Africa con la Libia, fino ai complicati rapporti con l'Europa. E in queste stesse ore, in questo esatto momento, alla Camera dei rappresentanti a Washington sta testimoniando il ministro della giustizia americano William Barr, e ovviamente i democratici si stanno concentrando soprattutto, anche se non esclusivamente, sulla annosa questione del Russia Gate. Ne abbiamo parlato a più riprese ad abbondantiam, diciamo, nelle ultime settimane. Siccome il ministro della giustizia ancora non ha reso pubblico questo rapporto scritto, redatto, consegnato dal procuratore speciale Mueller ormai qualche settimana fa, i democratici stanno cercando di metterlo un po' sotto torpio. Ed è notizia recentissima di pochi minuti fa: Barr ha detto nel giro di pochi giorni, addirittura di una settimana, il rapporto di Mueller sarà pubblicato. Quindi finalmente vedremo che cosa c'è scritto in questo rapporto, se la lettera riassuntiva che lo stesso Barr aveva diffuso, pubblicato alcune settimane fa, è fedele a quello che c'è scritto o meno, e quindi commenteremo eventualmente in caso di novità nei prossimi giorni, quando appunto il rapporto verrà finalmente pubblicato. Dicevamo, è un momento abbastanza complicato per l'amministrazione Trump, questo sul piano internazionale, soprattutto in questi giorni su tre piani differenti, ma al contempo complementari, tre piani che chi più chi meno in realtà chiamano tutti in causa proprio il nostro paese, proprio l'Italia. C'è innanzitutto il piano dell'Iran. In un certo senso, negli ultimi giorni Trump ha dichiarato che inserirà nella lista delle organizzazioni terroristiche la Guardia Rivoluzionaria iraniana, un durissimo schiaffo al governo degli Ayatollah. E qui insomma ci sono molte
dinamiche che si muovono dietro questa scelta. I commentatori, diciamo, cercano di dare le interpretazioni più disparate. Qualcuno dice il presidente americano vuole mettere il regime degli ayatollah ulteriormente sotto pressione dopo che sono state ripristinate le sanzioni economiche ai suoi danni. Qualcuno mette addirittura in connessione questa scelta di Trump con le elezioni che si stanno tenendo in Israele. L'Iran e Israele, voi sapete, insomma, sono nemici atavici, soprattutto dopo la rivoluzione khomeinista, e quindi questo è sicuramente un dossier da tenere in considerazione, da analizzare in quelli che saranno gli sviluppi nelle prossime settimane, anche perché Teheran ha reagito duramente, insomma, arrivando ad una condanna delle sanzioni contro l'esercito americano. Quindi c'è stata, diciamo così, appunto, una risposta abbastanza netta. L'altro scenario molto complesso è sicuramente quello della Libia, dove gli Stati Uniti stanno tenendo una posizione abbastanza, forse troppo ambivalente in quella che ormai è la dicotomia politico-militare, che, lo sapete, è venuta sempre più a sclerotizzarsi negli ultimi tempi e soprattutto negli ultimi giorni, quella tra il presidente al-Sarraj da una parte e il generale Haftar dall'altra. Gli Stati Uniti formalmente appoggiano Sarraj, quindi formalmente sotto questo aspetto sarebbero alleati dell'Italia sotto l'egida dell'ONU, e però ecco, diciamo, l'amministrazione Trump su questo fronte nelle ultime ore, negli ultimi giorni, sta tenendo una posizione molto ambivalente, molto ambigua, e non si capisce bene dove alla fine voglia andare a parare, insomma, nella strategia del pendolo tra Sarraj e Haftar. L'altro piano è sicuramente quello dell'Unione Europea. Che i rapporti tra Donald Trump e il vecchio continente, quantomeno a livello di Unione Europea e quantomeno a livello di Germania e Francia, non fossero idilliaci, questa non è certo una novità. Da quando è entrato in carica nel gennaio del 2017, ma addirittura da prima che entrasse in carica, Trump è un aspro critico della Germania, di Bruxelles, poi è diventato anche un aspro critico della Francia di Macron, e le ragioni alla base, diciamo, di questa acrimonia reciproca sono numerose. Sono ragioni legate alla geopolitica, pensiamo semplicemente proprio alla questione iraniana, per quanto riguarda il famoso accordo sul nucleare con l'Iran. Donald Trump e l'Unione Europea hanno posizioni diametralmente opposte. Poi c'è una questione di carattere militare legata alle spese della difesa. Lo avevamo accennato anche nella puntata di giovedì scorso, quando abbiamo, ricorderete, trattato della questione NATO. Ebbene, Donald Trump sta chiedendo da 2 anni un maggiore impegno da parte degli stati europei, soprattutto da parte della Germania, per diciamo contribuire in modo maggiore proprio all'alleanza atlantica. E un ulteriore punto di attrito che si è consumato negli ultimi mesi riguarda proprio la proposta avanzata da Angela Merkel ed Emmanuel Macron di costituire un esercito europeo, una proposta che dalle parti di Washington non hanno gradito granché e che lo stesso Trump ha detto di non voler minimamente prendere in considerazione.
Eppure, al di là delle questioni geopolitiche e delle questioni militari, c'è un ulteriore elemento che forse rappresenta la radice più profonda di rivalità in questi anni tra Washington e Bruxelles, o comunque tra Washington e alcune capitali europee, soprattutto, ripeto, Berlino e Parigi. E questa è l'elemento economico commerciale. Il vero astio tra le due sponde dell'Atlantico, che è venuto ad esplodere dalla fine del 2016 a oggi, riguarda la questione del commercio. In questi termini Trump ha sempre criticato duramente la Germania, quantomeno in primo luogo, attaccandola ripetutamente per quello che lui considera appunto il surplus commerciale tedesco, soprattutto nel settore automobilistico, che andrebbe a detrimento dell'industria americana. E quel surplus che ha spinto Trump a mettere già alcuni dazi in passato, starebbe pensando appunto di arrivare a dazi sulle automobili, ma è notizia delle ultime ore che, al di là dei pensieri e degli studi, la Casa Bianca si starebbe muovendo, questa volta in modo più concreto, per imporre tutta una serie di dazi dal valore complessivo di 11 miliardi di dollari in risposta a quella che Trump e la sua amministrazione considerano una violazione delle regole del WTO. Nella fattispecie, che cosa è successo? Che la Casa Bianca ha detto questa notte, attraverso un suo portavoce nell'ambito delle relazioni commerciali, ha detto: l'Unione Europea sta dando dei sussidi illeciti al suo gigante, diciamo appunto, dell'aviazione, che è Airbus. In risposta noi diciamo, come Stati Uniti, due cose. Innanzitutto, questi sussidi sono illegittimi dal punto di vista dell'Organizzazione Mondiale del Commercio. E questi provvedimenti, questi sussidi, vanno poi a detrimento del nostro colosso dell'aviazione, che è Boeing. I rapporti tra Boeing e il governo americano sono cosa nota, ne abbiamo parlato in passato anche in questa trasmissione. Qui non c'è soltanto in ballo una questione meramente di carattere economico. Ovviamente c'è questo elemento qui, e Donald Trump con i suoi consiglieri sta cercando di far valere il principio della reciprocità commerciale. Non è giusto che voi diate questi sussidi a una compagnia che poi in qualche modo viene a danneggiare la mia di compagnia nazionale. Questo è il primo argomento che l'amministrazione Trump sta portando avanti, ed è un argomento vecchio con cui la Casa Bianca ha già a più riprese in passato criticato duramente, per esempio, Angela Merkel. E quindi su questo fronte Trump si sta muovendo, e addirittura il Dipartimento del Commercio americano avrebbe già stilato una serie di prodotti da tassare. All'interno di questi 11 miliardi di dollari di dazi ci sono una serie di prodotti, soprattutto alimentari, importati dal vecchio continente. E qui soprattutto entra in gioco l'Italia, perché di questi prodotti alcuni sono comunque eccellenze italiane. Si parla del pecorino, si parla del prosecco, poi c'è di mezzo l'olio d'oliva. Ovviamente non sono solo italiani, perché per essere preso di mira per esempio anche l'Emmental. Comunque, ecco, si tratta di dazi abbastanza pesanti, non sono stati ancora applicati, sono stati annunciati. Questa lista, ripeto, al momento è considerata una lista preliminare, bisognerà vedere se poi, diciamo così, entreranno effettivamente in vigore. Certo è che la situazione
non è delle migliori, non è delle più calme, perché non soltanto i consiglieri al commercio di Trump si sono espressi in modo molto negativo, ma lo stesso presidente americano su Twitter è stato molto duro, molto netto, parlando di concorrenza sleale da parte dell'Unione Europea. Per cui è ovvio che la Casa Bianca su questo punto sembrerebbe intenzionata a far riprendere, a far riesplodere quelle tensioni commerciali che ci avevano accompagnato, se vi ricordate, per gran parte del 2018, soprattutto quest'estate, e che poi sembravano in qualche modo essersi sopite. No, adesso la questione torna al centro dell'attenzione. Trump, da quello che ha scritto e da quello che ha detto, non pare voler fare marcia indietro. Ricordiamoci sempre che nella sua prospettiva e nella sua strategia di protezionismo economico, questo presidente ha alle spalle una figura in particolare, che è quella del consigliere al commercio Peter Navarro. Peter Navarro è un colbertista, un protezionista storico che ha sempre avuto due grandi nemici nella sua vita, la Cina e la Germania. E per Germania leggasi in qualche modo Bruxelles in generale. Quindi va da sé che con ogni probabilità questa recrudescenza commerciale tra gli Stati Uniti e l'Unione Europea può avere alle spalle proprio l'abile regia di Navarro. Questo Navarro che poi ovviamente riconduce da sempre il discorso commerciale di Trump all'interno del più ampio contesto di una narrazione, quella trumpista in America, che contrariamente a quello che spesso si dice in Italia e non solo in Italia, non è una narrazione di protezionismo ideologico. Cioè molti dipingono Trump come se lui è il presidente del muro, il presidente che si chiude in casa, il presidente che non vuole rapporti con l'estero, il presidente protezionista, eccetera. Questa è una narrazione abbastanza semplicistica. Perché? Perché al di là di come la si possa pensare sui provvedimenti economici e non solo economici che questo presidente prende, alcuni molto discutibili se vogliamo sicuramente, però non è un protezionista ideologico, è un protezionista selettivo. Donald Trump non ha mai parlato contro il libero mercato internazionale in quanto tale. Ha sempre fatto un discorso dialettico di opposizione tra due strade distinte, possiamo dire quasi antitetiche, cioè quella tra il free trade, il libero commercio classicamente inteso, e quello che lui definisce il fair trade, cioè il commercio equo, il commercio giusto, il commercio che si basa su regole condivise e vantaggiose per entrambi e che quindi si gioca su delle regole, come dire, oggettive e valide per tutti e due i commercianti, per tutti e due i contraenti. È in questo discorso che il presidente americano porta da sempre avanti la sua battaglia per appunto quella che dicevamo prima, che è la reciprocità commerciale, che è, lo dicevamo, il primo cardine su cui questa nuova minaccia di dazi all'Unione Europea viene oggi a poggiarsi. E bisogna stare attenti in particolare perché è vero, non è la prima volta in questi mesi che Donald Trump annuncia che minaccia dei dazi contro l'Unione Europea. Lo ha già fatto in passato, lo dicevamo prima con le automobili, però questa volta c'è una differenza. Di solito quando Trump fa la sparata che poi magari si conclude in nulla di fatto, lo fa ai comizi e lì si capisce bene. Quando ci fu l'ultima volta la sparata contro le auto europee, soprattutto tedesche, in cui minacciò i dazi, lo fece durante un comizio elettorale.
Questa volta no, questa volta si stanno muovendo i consiglieri della Casa Bianca e sono fondamentalmente questi che si sono espressi. Quindi c'è da stare attenti, perché oggettivamente la possibilità di un'escalation commerciale è abbastanza probabile, non certa ma probabile, e che quindi Trump tenga il punto. Eppure l'altra questione da tenere presente è che, al di là della motivazione legata alla reciprocità commerciale, c'è forse un altro elemento più profondo, più strutturale, che potrebbe muovere le intenzioni del presidente in queste ore. E questo elemento è dato da un altro fronte commerciale parallelo a quello europeo, che è il fronte cinese. Come voi sapete, sono mesi che la guerra commerciale tra Pechino e Washington va avanti. Fu annunciata tra maggio e giugno del 2018, anzi, se vado a memoria mi pare a giugno, e iniziò formalmente a luglio, ed è ancora in atto questa guerra, quindi tra un po' dovrebbe addirittura compiere un anno. Eppure da alcune settimane a questa parte il cielo sopra Washington e Pechino sembrerebbe essersi rasserenato un po', tant'è che, secondo i ben informati, in realtà il presidente sarebbe quasi pronto ad accettare un accordo con il leader cinese Xi Jinping, un accordo commerciale che metta di fatto e formalmente fine alla guerra dei dazi con la Cina. Ora, è abbastanza improbabile ritenere i due scenari come scollegati, cioè lo scenario europeo e lo scenario cinese, perché alla fine, come spesso ripetiamo in questa trasmissione, Donald Trump è un presidente che guarda molto la sfera internazionale, tanto politica quanto economica, attraverso le lenti delle dinamiche interne all'agone politico ed elettorale americano. Non è l'unico presidente che lo fa. Obama faceva in buona parte lo stesso, Bush anche, quindi non è il primo presidente che si comporta in questo modo, però Trump in particolare. E Donald Trump, ricordiamocelo sempre, ha costruito nel 2016 una buona quota della propria fortuna elettorale proprio attraverso la sua retorica dei dazi contro la Cina, contro l'Unione Europea, contro il Canada, contro il Messico e così via. Perché sapeva, e sa tuttora, che quel tipo di proposta politico-economica era un tipo di proposta che avrebbe potuto garantirgli l'appoggio della classe operaia americana, in particolare quella classe operaia sita in determinati stati chiave come il Michigan, il Wisconsin, l'Ohio, la Pennsylvania, eccetera, cioè quella cintura di stati legati all'industria tradizionale americana, soprattutto automobilistica, anche se non esclusivamente automobilistica, quella quota elettorale, per capirci un tempo, democratica, che vedeva e vede ancora oggi come causa dei propri problemi socio-economici, lavorativi in particolare, proprio giganti, insomma, sì, in realtà geopolitiche ed economiche, geoeconomiche potremmo dire, come Pechino, come Bruxelles, eccetera. Quindi ricordiamoci sempre che questo è un presidente che si sta avviando verso una campagna elettorale. Anzi, la campagna elettorale per le presidenziali del 2020 di fatto è già iniziata e Donald Trump ha estrema necessità di mantenere la presa
sul suo storico elettorato, quindi appunto sulla classe operaia di questa area molto grande che è chiamata appunto Rust Belt, cintura di ruggine. E quindi Donald Trump sa che se deve chiudere un fronte di guerra commerciale da una parte, probabilmente per motivi smaccatamente elettorali deve aprirlo dall'altra. E quindi l'Unione Europea si trova nella difficile situazione per cui dovrebbe usare il condizionale, perché è un paradosso, quasi sperare nel fallimento delle trattative commerciali tra Washington e Pechino per salvare se stessa. Perché se Trump chiude la partita commerciale con Pechino, e la chiude, diciamo così, appunto siglando una pace commerciale dopo quasi un anno, va da sé che deve aprire un ulteriore fronte e quindi ha bisogno di attuare una critica, come dire, appunto, non solo una critica, ma anche una politica protezionista, una politica tariffaria ai danni dell'Unione Europea in quanto tale, perché poi è ovvio che questo presidente mira spesso volutamente a confondere piani, ad intrecciare il piano economico, quello commerciale con quello militare, quello geopolitico. E in questo momento storico i rapporti tra Donald Trump e l'Unione Europea sono ai minimi storici per le ragioni che abbiamo visto prima. C'è però poi anche un'altra incognita che si staglia all'orizzonte, e anzi è un orizzonte anche piuttosto vicino, che sono le elezioni europee. Perché Trump non si capisce in realtà quanto stia seguendo le elezioni europee. Secondo vari commentatori è abbastanza interessato perché spererebbe in un cambio di guardia a maggio prossimo per quanto riguarda tanto l'Europarlamento quanto la Commissione, ma quello a cui punta lui è soprattutto un indebolimento possibilmente della Germania, e quell'indebolimento che, qualora avesse poi delle conseguenze forti ed effettive a livello istituzionale in quanto Europa, potrebbero forse, e ribadisco forse, spingere Trump su una linea commerciale più morbida. Ne parliamo a breve dopo la pubblicità. Per la tua pubblicità su Radio Padania Libera, scrivi a spot@radiopadania.net. Pronto? Avvocato, Mi dica. c'è bisogno di lei. L'avvocato risponde. Ogni venerdì dalle 12 alle 13 con l'avvocato Celeste Collo.
Buonasera, ben trovati su Comeback da Stefano Graziosi. Stiamo cercando questa sera di capire qual è la strategia di Donald Trump nei confronti dell'Europa per quanto riguarda l'aspetto principalmente commerciale. In realtà abbiamo visto anche altri piani, quello politico, quello militare, in connessione poi con altri dossier che, pur non riguardando direttamente l'Europa, chiamano in causa tanto il vecchio continente quanto in particolare il nostro paese, l'Italia. Penso appunto alla Libia e all'Iran. Se volete intervenire potete fare lo 0266 20 3529. Ci dicono che abbiamo già una telefonata. Prego. Pronto, buonasera. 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 Come sempre, bravissimo per la tua paccatezza. Grazie infinite. Grazie. Allora, dicevo, io seguivo quello che lei ha spiegato bene prima. Trump, sì, è vero. Forse a volte è un po' strano, ma è più osservatore di quanto si pensa, è molto meno zuzzerellone di quanto si pensa. Ho usato un termine un po' errato, ma più o meno ci siamo. Certo. Però ho notato una cosa. Con la Cina è vero, perché l'Europa, non dico che scomparirebbe, ma metà del mercato europeo crolla, quello indiscusso. Certo. 2. L'America a un certo punto dice: ma come? Voi volete fare gli alleati e poi date gli aiuti a chi è contro di me? È verissimo quello. Però ho notato la terza cosa. Non le pare che Trump sia un po' teso con le forze armate a furia di sostituire ufficiali, a furia di fare cambiamenti? Io non lo so, è una mia modesta visione, ma mi sa che Trump, non so, non che si sia inimicato le forze armate, per carità, no, però non so, è una mia idea che Trump sia per la NATO sia per le operazioni che hanno in giro per il mondo non sia più tanto in linea con i testoni che ci sono all'esercito. Grazie Stefano. Grazie a lei come sempre. No, indubbiamente questo è verissimo. Donald Trump non ha rotto con le forze armate, ma non ha mai avuto in realtà un rapporto troppo idilliaco. È vero che lui in campagna elettorale sosteneva la necessità di potenziare l'esercito, eccetera. Però le alte sfere dell'esercito americano non lo hanno mai granché digerito questo presidente, lo hanno sempre un po' temuto perché era considerato una testa calda, uno non allineato con le dottrine geopolitiche di Washington, e come lei giustamente diceva prima, lo vedevamo anche la settimana scorsa parlando della NATO. Donald Trump è arrivato alla Casa Bianca nel 2016 con un programma, non diciamo proprio isolazionista, ma poco ci mancava. Tant'è che lui, se ben ricordate, all'inizio soprattutto iniziò a circondarsi di ex generali all'interno dell'amministrazione. Aveva un segretario alla difesa che era James Mattis, che era appunto generale di carriera, poi aveva come consigliere alla sicurezza nazionale per un certo periodo il generale McMaster, aveva come capo dello staff il generale Kelly, insomma ne aveva diversi, soprattutto in Italia si cominciò a dire questo governa con i generali di dittatura. In realtà non è esattamente così, perché in America di solito la figura del generale, comunque diciamo del militare in politica, è una figura paradossalmente moderata su alcuni temi, e difatti
fatti, soprattutto per quanto riguardava l'ormai ex segretario alla difesa James Mattis. Mattis era quello che sul Medio Oriente consigliava a Trump di muoversi con la massima cautela, laddove altri consiglieri e ministri, tra virgolette, civili, laici, non erano dello stesso avviso e premevano invece per interventi più netti, talvolta anche, se vogliamo, più sconsiderati. Per capirci, James Mattis non avrebbe mai approvato questa linea così dura attuata dalla Casa Bianca negli ultimi tempi contro l'Iran. Perché? Perché insomma c'erano diverse dinamiche, i generali volevano mantenere Trump più presente, ma anche paradossalmente più pacifico nel Medio Oriente rispetto ad altri consiglieri di Trump che al contrario sono più falchi. E quindi però, ecco, come diceva il radioascoltatore, c'è un problema, perché comunque poi molti di queste figure sono saltate. Kelly è saltato, Mattis è saltato, McMaster è saltato. Questo perché comunque, ecco, Trump quando riesce a decidere per conto proprio, senza elementi che tentino di eterodirigerlo, è sempre più tendente, almeno per quanto riguarda le guerre in giro per il mondo, a portare, come si suol dire, i remi in barca. È il contrario di un presidente guerrafondaio, è il contrario anche di un presidente che voglia eccessivamente estendere la sua influenza in giro per il mondo. Un paio di puntate fa parlammo qui del Venezuela. Il Venezuela è un caso particolare perché il Venezuela è uno stato vicino, fa parte comunque del continente americano, quindi lì l'amministrazione Trump e Trump stesso ragionano secondo parametri che sono diversi da quelli magari adottati su uno scenario come quello della Libia o come quello dell'Iran o come quello della Siria, che sono appunto territori più lontani, diciamo, e meno coinvolgenti sotto questo aspetto direttamente gli Stati Uniti oggi. Però sicuramente c'è questo attrito con l'esercito ed è innegabile, bisognerà vedere se si riuscirà a comporre nel corso del tempo. Attualmente c'è una situazione, come dire, un po' burrascosa. Ricordiamo per esempio che il Pentagono quest'estate, all'epoca c'era ancora il generale Mattis, il Pentagono cercò di opporsi a che Trump inviasse i soldati al confine meridionale con il Messico, per esempio. Quello fu un altro elemento che, secondo molti commentatori, guastò irrimediabilmente il rapporto tra il presidente e il suo ex segretario della difesa, portando appunto quest'ultimo alle dimissioni a fine anno, alla fine del 2018. E questo quindi è tanto più vero quando parliamo di NATO, in un certo senso, perché il Trump delle origini, il Trump della campagna elettorale, lo dicevamo anche l'altra volta, auspicava che i vari alleati in giro per il mondo, non solo quelli occidentali, quindi la NATO in senso stretto, ma anche quelli in Estremo Oriente, come il Giappone, come la Corea del Sud, ebbene auspicava che questi si armassero per conto proprio e pensassero più o meno quasi autonomamente alla propria difesa. Su questo fronte lui ha dovuto poi fare marcia indietro, per quanto non rinunci, lo vedevamo settimana scorsa, a chiedere un maggiore contributo agli alleati per quanto riguarda quelle che sono le spese della difesa. Ed è il discorso che vedevamo prima, porta Trump, qui sì spalleggiato dall'esercito statunitense, a opporsi fortemente a che possa passare la proposta di Merkel e Macron per quanto riguarda la formazione di un esercito europeo. Quindi vedete come il piano militare politico e il piano commerciale vengano ad intersecarsi inscindibilmente, perché spesso alcuni commentatori criticano questo presidente perché dicono beh, lui
confonde i piani. Bisognerebbe distinguere l'aspetto commerciale, quello politico. In realtà a lui questo non interessa granché. Per qualcuno è dilettantismo, per qualcuno in realtà è una strategia piuttosto abile. Faccio leva su un piano per cercare di costringerti ad agire in un modo diverso su un altro piano. È questo un po' quello che lui sta in qualche modo cercando di fare. Quindi non è possibile scindere, non so, appunto, l'attuale clima commerciale che si sta deteriorando tra Europa e Stati Uniti dalle critiche che questo presidente e altri membri dell'amministrazione stanno muovendo a vari paesi europei, Germania in primis, di non fare abbastanza per sostenere economicamente l'alleanza atlantica, perché dice Trump nessuno è arrivato a, quasi nessuno al tetto chiesto, alla soglia del 2% di PIL da investire. Trump ci fu addirittura una volta, ricordo, propose un 4%, poi non credo che sia andato avanti su questa strada, però ecco, c'è la questione del 2% che tiene banco sotto questo aspetto. E allora in questo marasma commerciale, politico, militare di braccio di ferro tra Washington, che comunque pur tra vari problemi ha una sua forza, e una Bruxelles sempre più debole, ecco che si attende anche oltreoceano quello che sarà l'esito delle elezioni europee del 26 maggio. Questo lo abbiamo più volte detto in questa trasmissione. Per quanto riguarda la sua politica rispetto all'Unione Europea, questo in generale, il presidente Trump mira ad un indebolimento innanzitutto della Germania per ragioni commerciali, e lo abbiamo visto, ma anche della Francia. Trump in un primo momento cercò una sponda con Macron, sembrava averla trovata, poi in realtà questo rapporto si è deteriorato in un battibaleno. Macron ha cercato di approfittare della debolezza di Angela Merkel per sostituirla nel suo ruolo di leader de facto dell'Unione Europea. Non ci è riuscito perché ha dei problemi in casa tremendi dal punto di vista politico, socio-economico, finanche elettorale. Macron ha un potere immane che la Costituzione francese gli garantisce, ma è un potere con i proverbiali piedi d'argilla, perché è arrivata all'Eliseo con una maggioranza abbastanza risicata e con una legge elettorale gollista che dava un premio molto alto, forse troppo alto, e i risultati si vedono adesso, perché il fenomeno dei gilet gialli, se viene visto in questa prospettiva, nasce anche per questa ragione qui. Macron è un presidente cui manca in gran parte la rappresentanza. Questo è il tema. Si è creato uno scollarsi, se così possiamo dire, tra il potere formalmente, ripeto, elevatissimo. Il presidente francese è uno degli uomini più potenti al mondo a livello di poteri che la Costituzione gli riconosce, però dall'altra parte ecco che l'elemento di rappresentanza di mondi, interessi eccetera, Macron non ce l'ha, e questo lo ha indebolito enormemente, ovviamente a livello interno e conseguentemente a livello esterno. Come tutti i presidenti francesi, penso soprattutto a Sarkozy, ma potrei citare in parte anche Hollande, Macron che fa? Macron cerca di mettere la polvere sotto il tappeto, cioè dice: io ho problemi in patria, ho contestazioni, che ci posso fare? Allora faccio la politica di grandeur a livello internazionale, e vedi appunto poi i risultati che la Francia ha prodotto negli ultimi anni, dalla Libia a oggi. E Macron cerca adesso di farlo nuovamente su scenari medio orientali, nordafricani, nella fattispecie in Libia. Voglio dire, è il segreto di Pulcinella che dietro il risveglio militaresco del generale Haftar ci sia principalmente, magari non esclusivamente, ma principalmente proprio Emmanuel Macron. Ma della Libia parleremo un'altra puntata, perché è una questione molto complessa. Tornando proprio all'Europa,
Macron e Merkel a un certo punto hanno dovuto capire una cosa: la Merkel, che il suo potere si era molto eroso e quindi era diventata sempre più debole a livello interno. Macron sì, ha provato a sostituirla, non c'è riuscito. La questione dei gilet gialli ha fatto il suo corso, sta facendo il suo corso sotto questo aspetto, e allora i due, in qualche modo, Macron è tornato a più miti consigli, ha detto: beh, io non riesco a prendere il posto della cancelliera, quindi che faccio? Torniamo al famoso asse franco-tedesco, all'asse carolingio si diceva un tempo, ai tempi di Adenauer, e quindi che facciamo? Quello che succedeva praticamente con Sarkozy, quindi quell'asse lì, torniamo a una situazione più o meno paritetica. E che cosa è successo? Che pochi mesi fa, all'inizio del 2019, Merkel e Macron hanno siglato il trattato di Aquisgrana. Trattato di Aquisgrana su cui si potrebbe dire tantissimo a livello proprio europeo e soprattutto italiano, tant'è che diversi partiti italiani lo hanno aspramente criticato. Come l'Unione Europea, si critica tanto Trump da parte degli europei, degli europeisti soprattutto, perché Trump predilige il rapporto bilaterale rispetto a quello multilaterale, e poi nell'Unione Europea, che dovrebbe essere la patria del multilateralismo geopolitico, in seno a quella stessa Unione Europea viene appunto ad essere siglato un trattato bilaterale tra due stati che in qualche modo se la cantano e se la suonano, perché insomma, quel trattato di Aquisgrana ha diversi problemi e diversi paradossi. Poi certo, Macron ha detto: ma niente, vuole essere una sorta di riedizione per gettare acqua sul fuoco del trattato dell'Eliseo del 63. Ma insomma, lascia un po' tempo che trova questa spiegazione, questo tentativo di derubricare la cosa, perché il trattato del 63 aveva tutto un altro significato, il contesto era completamente differente, non c'entra nulla con quello che è il trattato di Aquisgrana di oggi, a maggior ragione con le elezioni europee che si avvicinano. E proprio il trattato di Aquisgrana potrebbe rappresentare un elemento di fortissimo disturbo per l'amministrazione Trump. Perché dico questo? Perché questa amministrazione, e lo dicevamo prima, vede nell'asse carolingio un forte nemico da abbattere, perché l'asse carolingio rappresenta per Trump in primo luogo il perpetuarsi delle cause del surplus commerciale anti-americano contro cui lui si batte, e in secondo luogo quell'asse carolingio rappresenta anche un tipo di Europa che in un certo qual modo vuole allontanarsi dagli Stati Uniti sotto diversi aspetti, e quindi vediamo, non so, l'aspetto climatico, ad esempio. C'è una forte polemica sul perché Trump si sia ritirato dagli accordi di Parigi sul clima. L'aspetto geopolitico, lo citavamo prima, era soprattutto legato alle dinamiche con l'Iran. Ed ecco che quindi, tornando al tema principale della puntata, la recrudescenza commerciale tra Washington e Bruxelles, quel trattato di Aquisgrana, che diranno gli esperti, diranno i tecnici, ma non c'entra niente con le questioni dei rapporti tra Washington e Bruxelles, in realtà c'entra, perché è un campanello d'allarme sia per i paesi europei che ne restano esclusi, ma anche per la stessa Casa Bianca, che vede appunto il perpetuarsi di un potere che in un certo senso vorrebbe vedere, a torto o a ragione, finalmente smantellato. Ecco perché Trump nei mesi passati ha puntato e sta cercando ancora di puntare molto con sulle relazioni speciali con la Gran Bretagna, con l'Italia e con altri paesi, per proprio scardinare quel sistema di potere lì. Poi è ovvio, bisognerà vedere se questo trattato di Aquisgrana rappresenterà la base perché quel tipo di potere
possa riuscire addirittura a perpetuarsi o se al contrario rappresenti il canto del cigno, la fine di un'epoca. Questo ce lo diranno probabilmente le elezioni europee del 26 maggio. Fermo restando che quelle elezioni, al di là di tutte le implicazioni ovvie, politiche, geopolitiche per il nostro paese e per l'Europa, potrebbero avere anche delle ripercussioni proprio su questa potenziale guerra commerciale che in un certo qual modo sembra quasi essere in atto. Donald Trump sta cercando di colpire al cuore il potere dell'Angela Merkel e di Emmanuel Macron, e quindi in un certo qual modo Aquisgrana è il nemico da battere, e su questo l'amministrazione americana potrebbe e di fatto troverà degli alleati in Europa, in quell'insieme di partiti più o meno euroscettici, più o meno conservatori, che fanno della battaglia contro le attuali istituzioni europee, contro il potere franco-tedesco, il proprio vessillo portante. Io per questa sera vi saluto Giulio alla regia e lascio la linea a Pierluigi Pellegrin dopo di me. Ci sentiamo giovedì prossimo alle 18. Un saluto. Come back. Then in the name of democracy, fight for a new world. Avete ascoltato Come Back.